I'm too young to feel so No, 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 no You could be the one to Conosci Federico? No Ma che stai a fare la proponiera? Sei... in realtà esco da quasi sempre per un mio fidanzato E il tuo fidanzato lo sai che ci spiegano? Sì, certo Guarda che... Guarda che ci spiegano per un mio fidanzato